Scatman's World. Bene ragazzi, tutti dal Comandone Veneziano, siamo a Spa-Francorchamps, più 40 punti su Nicolino Rosbif, previsto tempo nuvoloso, siamo quinti in griglia e direi di partire subito. Gran premio. Beh ragazzi che andiamo, sono in attesa di Formula 1 17, me ne è devastante che esce il giorno prima e poi vado in montagna, quindi sarà dura perché è vero che mi rilascio con la fidanzata, però avrò anche tanta voglia di giocare a F1. Però insomma, chiaramente ragazzi le vacanze dopo un anno di lavoro e la fanciulla hanno la priorità. Però quando torno faccio tipo 70 video di F1 al giorno. Anche se non li segue nessuno, fotte sega, attenzione, tanto prima Madonna. Era un po' esagerata, scusate ragazzi. Cosa ho fatto? Due ritirati intanto, ma non può essere colpa mia, tanto io ho perso 102 posizioni, non ho parole. Guarda questo! Vara Rosberg. Ma cosa cazzo è successo, Fiori? C'è due ritirati in un giro. Cioè in una curva. Cosa cazzo è successo, Fiori? Incidentone. Super incidentone non innescato da noi perché io non ho fatto niente. Mamma mia. Nelle retrovie siamo ottavi comunque. Siamo in difficoltà anche se seconda parte del mondiale. Ma sento la monoposta ha qualche problema. Non la sento al top. Qui a Spa. Comunque non è uscita la safety car dopo il primo giro, anche se l'incidente è stato pesante perché ha ritirato Magnussen e Perez, quindi qualcosa è successo sicuramente. Però abbiamo già perso tantissimo dai primi, non capisco il perché. Il Belgio ragazzi che ho vinto il primo anno, poi solo disastri, ritiri e cagate. Lungo. Ok, primo giro andato, non è prevista pioggia anche se è molto nuvoloso. Ho fatto proprio un errore, ho superato Rosberg tagliando, ho perso tantissime posizioni. Il problema è che non riesco più a prenderli, cioè. Mamma mia che disastro. Ho rischiato di andarmene. Dai come spingi cazzo. Però stiamo guidando male Devo riprendere un po' il ritmo. Mamma mia che schifo. Rosberg è solo a 2 posizioni più avanti, no, una in realtà, no 2 scusate, c'è Button, sì, ha superato Button adesso. Non ho ritmo signori, non c'è ritmo. Ai ai ai, siamo in box ragazzi, ma male, non c'è proprio ritmo, non c'è niente. Ho provato a rallentare di 2 giri la sosta, ma zero assoluto ragazzi. Proprio solo una safety car può darmi una piccola mano forse, ma neanche tanto. Proprio gara sfortunata sicuramente l'ultima Hockenheim, ma questa invece proprio male dopo comunque una qualificazione non brutta, quinto posto, ma in gara un ritmo veramente pessimo. Ma pazienza. Adesso dobbiamo cercare di salvare il salvabile, vediamo quanti non sono andati ancora ai box, se riusciamo a tornare in zona punti, ma vedo duretta, proprio non sento neanche bene la monoposto, non vedo l'ora di andare a Monza, che Monza è una gara che ho praticamente sempre o quasi vinto, a parte il ritiro clamoroso da prima in classifica al primo anno mi sembra, cioè il primo anno, però a Spa ho sempre fatto buone gare, a parte no, non mi ricordo, però. Ho vinto il primo anno in Renault, poi un ritiro, 2 ritiri forse, un po', non mi ricordo. Però stiamo riaprendo un mondiale, Dico 40 punti da Rosberg, ma faccio presto a perderli. Cioè, un 15° posto veramente deprimente e non riesco a prendere neanche una force india.
Signori, difficoltà per il Kuman. Abbastanza inspiegabili, anche se così si può dire. Ho bisogno di un casino in qualcosa. Ho bisogno di un po' di casino davanti. Se no sarà molto molto difficile. Ok, il distacco è 2,3 secondi. Siamo 14esimi. Gara durissima qui a Spa. Veramente non riesco a prendere Nicolino Hülkenberg, ragazzi. Attenzione, attenzione. È successo qualcosa? Purtroppo no. Distacco dall'auto dietro, 4,7 secondi. Una bandiera gialla un po' così. Bandiera gialla abbastanza inutile che mi ha illuso. Non riesco a prendere Hülkenberg. Questa è la sintesi della gara di merda di quest'oggi. Si vede che ho già la testa F1.17, non so che altro dire. Sto provando anche a spingere, ma non c'è niente da fare. Cioè spingere per i miei standard, sto cercando di dare tutto, ma il mio tutto è poca roba. Giro record di Gigi. Non riesco a fare almeno il mio personale. Almeno quello. Siamo 13esimi. Ma comunque messi male. Adesso sto cercando di avere un po' il ritmo, diciamo già un ritmo un po' più decente, però comunque Hülkenberg è lontano. Nicolino è lontano, ahimè, ahimè. Ho fatto l'ultimo miglior settore, c'è Fucsia, settore finale, ma non basta. È un come svogliato quello di Spa, che ha 0 punti nel suo carniere. Meno male che ha fatto benissimo la prima parte, perché sennò era veramente impensabile. Maledetta Ferrari che ogni tanto si perde. No, ma non lo prendo Hülkenberg, non c'è niente da fare. Io sono quella miscela obesotta anche. Adesso devo anche abbassare perché sennò. Mamma che cume disastroso. Siamo più vicini adesso, ma ancora non basta. L'ultimo settore lo faccio sempre alla grande adesso. Adesso proviamo, se vogliono prevedere qualche sorpassetto, raga, perché sennò veramente è deprimente. Non sono neanche in zona di RS, che merda. Adesso sì, però adesso dai che almeno se il passo ce lo godiamo. Adesso sono senza carburante. Ok. Buono. 12esimi. Verstappen 11esimo. Vediamo se riusciamo a superare anche lui che gioca quasi in casa oggi. Ragazzi, grandissimo colpo di fortuna entra safety car perché Alonso ha dei problemi, sta rallentando. Questa ci voleva proprio. E siamo 11esimi.
Un po' di fortuna per il Kuma, meno male. Però non potevo andare ai box con le gomme così ancora a posto. Merda. Ok. Ai box la safety car, problemi per Alonso. E io per riprendere, ragazzi, tanto si è ritirato Massa, scusate, ma ogni tanto avermi da rompi i coglioni. Comunque anche Massa è ritirato proprio appena è arrivata la bandiera verde. Eccolo là fermo, parcheggiato nella chicane. Ok, Vermiglia c'è, perfetto. Adesso è un'occasione d'oro, non devono subito scappare via però. Abbiamo dietro anche Arianto in lotta con Rosberg, che da quello che ho capito sta rallentando. Vai come Schumacher, Zonta e Hakkinen. No, ho esagerato. Ho esagerato però. La sto rischiando. La dovevo rischiare, ragazzi. Vettel è ancora là e non ho danneggiato niente. Eccola là la cagata. E ho fatto la cagata. Ragazzi, scusate, mi hanno telefonato in 10.000 volte e si è ribloccato a Vermiglia. Siamo qua. Con la Lettone un po' danneggiato perché per superare Vettel in velocità ha fatto la cagata. Siamo vicini a superare anche Rosberg. Calma, occasione d'oro, non sprechiamola e non rompetemi i coglioni col telefono. Grazie, vai. Alcune informazioni su Rosberg. Sembra che il problema sia stato risolto. Sta Ok. guadagnando velocità. Mamma mia. Grande Kuma, che sorpasso. Con la pausa anche. Sto bestemmiando in polacco, siamo primi, non ci credo. Siamo primi da 15esimi. Messi male, di certo non avevamo un ritmo migliore. La Lettone è un po' danneggiato, ma fotte sega. Adesso devo cercare di durare fino almeno al 17esimo giro per poi mettere super soft. La safety car mi ha veramente salvato il culo. È una sofferenza infinita, la Lettone un po' lo sente però. Rosberg ci prova. Stiamo rubando un primo posto che non arriveremo chiaramente primi, però almeno in zona punti spero di sì. Vanno tutti ai box adesso. Tutti ai box, guadagni nessuna posizione. Proviamo a fare il miracolo, non lo meritiamo. Non siamo per niente competitivi oggi. Proviamoci, proviamoci. Guarda come spinge Veneziano. Non avevamo nessuno dietro la parte. Hamilton, Gigi. Alla fine ho messo le soft perché di super soft non ne ho più, quindi devo per forza mettere le soft. Mi cambiano anche la Lettone. Questa non ci voleva. Alla fine me lo cambiano. Qua perdo tanto. Qua perdo tanto, ma vaffanculo. Perché me l'hanno cambiato? Ah, devo fare ripara Lettone? No, ho sbagliato io. Cazzi miei. Abbiamo effettuato tutte le soste a disposizione, quella era l'ultima. Ho riperso tutto quello che avevo guadagnato con la safety car. No, guarda, stiamo zitti perché mi stanno girando i coglioni in maniera devastante. Adesso li sorpasso tutti, porca puttana. Dai, cazzo. Adesso in zona punti torno e anche di prepotenza. Cerchiamo di non spaccare a Lettoni, grazie. Ma non rompere i coglioni. Mamma mia, che errore che ho fatto, ragazzi. Ma che errore ho fatto. Ma ero convinto che non mi cambiassero Lettone, cazzo. Vabbè. Era immeritato il primo posto, lo sapevamo. La safety car mi ha un po' aiutato, mi ha rimesso un po' in pista, però vabbè. Ma ora sto zitto che è meglio perché mi stanno girando i baroni in maniera devastante. Queste non le gomme meglio, devo superarne qualcuno, Qualche punto lo devo fare, non arrivo in top 5 chiaramente. Non ho parole. Una serie di errori in questa gara devastante.
Errori imperdonabili per veneziani. Adesso non so se qualcuno deve andare ai box, spero di sì, ma... un buon sorpasso. Ok. Siamo almeno in zona punti. Sei a un secondo di distacco dalla vettura davanti, prova a vedere se con il DRS riesci a superarla. Adesso abbiamo Verstappen, dai, che siamo tutti abbastanza vicini, però non basta. Cioè, senza il cambio lettone sarei vicino alla quinta posizione, a mio parere, mamma mia. Sto rischiando come un disperato. Guarda Verstappen, come cazzo ha fatto? E vaffanculo. Siamo noni però. Guarda cosa ho buttato via per fare il coglione con la lettone. Vaffanculo pure. Gara pietosa oggi, eh. Gara veramente pietosa. Dai che Hülkenberg alle medie, possiamo rimontare. Dai, vecchio cuore come indiano, rimonta. Dai che almeno Hülkenberg lo dobbiamo prendere, però ancora ottavi, cazzo. Sto abbonando all'8º posto. Chiaramente nessuno ai box. Il distacco dalla vettura che ti precede è 1,0 secondi. Cazzo, almeno Hülkenberg, Dio madonna. Non c'è neanche il DRS. Vediamo. Non credo. Niente, il DRS non esiste più. Ora sto soffrendo come un disperato, ragazzi, perché ci credevo, dopo la safety car credevo in un qualcosa di buono. Il mio errore ha spezzato anche il sogno di rimontare una gara rubandola. E adesso non riesco a prendere Hülkenberg che ha le medie e io le soft. Con una Ferrari contro una Porsche. Disastro purissimo qui a Spa. Poi potevo mettere ripara lettone, no, chiaramente faccio io la cagata. 2 cagate in un giro. Nuovo record condominiale. Poi che mi chiamano mentre sto registrando, fatalità. Dio santo. E ti sale il nazismo acuto. No, lunghissimo. No, cosa ho fatto? Beh, questo è un gran sorpasso. Il miracolo, dai. Almeno una cosa bella l'ho fatta, questa gara di merda. Incredibile safety car, ritiro per Kvyat. Io non ho parole. La gara più pazza della storia. Tutte a me capitano, ragazzi. E poi così pochi giri dalla fine. No, veramente una gara senza un senso logique. Sembra che mi vogliono regalare il mondiale comunque. Che vogliono darmi ancora una chance. Non ho parole, signori, non ho parole. Incredibile in Belgio. Siamo rimasti in 18, anche di Danny Kvyat ritiratus. La Formula 1 è veramente strana. Vabbè raga, vediamo se riesco a recuperare un'altra posizione almeno. Incredibile sta gara, però non ha proprio senso sta gara.
Hanno fatto di tutto per rimettermi in corsa. Eppure sono ottavo, fioi. Adesso le proviamo tutte. Devo rischiare, ragazzi, di certo non vado a guardare gli alettoni e le robe. Io rischio il tutto per tutto. Vai. Si riprende, ragazzi. Almeno un'altra posizione, dai, cerchiamo di rosicchiare qualche punticino. Cioè, anche Arianto, anche le medie, cazzo, una mano di merda. Poi si rischia tutto. 2 giri mancano. Vedete che fanno la cappella tutti quanti, dai che la fanno. E vaffanculo. Ho detto che non me ne frega niente dell'alettone. Sì, fotte sega. Non me ne fotte niente. Grandissimo, dai, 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 dai. Vedo anche Ricciardo alle medie. Non è che andiamo in top 5. Mamma mia, ragazzi, gara eterna. Meno male che è finita. Dovrò tagliare un po' perché sennò faccio un video di 106 minuti. Buon sesto posto, ma per come è andata a finire devo fare molto molto meglio. Non mi sono bastate 2 safety car e aiuti infiniti, ma 4 ritiri. Ho salvato un po' la baracca. Bravo Vettel, Rosberg terzo. Siamo a più 33, mamma mia che mondiale. Costruttori più 46, raga, ci siamo, ma stiamo perdendo terreno, raga, sotto il comandone veneziano. Ciao!